Gara 1 della Euroformula Open da Silverson con la partenza di Filippi Turgubic dalla 7-ampal position della stagione che va a tenere le sue spalle Bent Vizcal e Lucas Danner rimangono invariate le posizioni con un po' di lotta nelle retrovie Il taglio al Beckett di Williams con il gruppone comunque sfila indisturbato riesce Festante ad avere la meglio su Samaya in partenza per la decima posizione Il largo in uscita dalla farcourve per il pilota di casa forte che qui invece il confronto fra Samaya e Festante per l'ultima posizione disponibile in zona punti Va il brasiliano un po' oltre il limite della pista, tira la staccata, deve alzare il piede Festante e verrà dato un secondo di penalità al pilota brasiliano Ma riuscirà comunque a mantenere la posizione nei confronti dell'italiano ex compagno di squadra nel momento in cui partì la stagione da Estoril Cinque mesi, Orsono, Bent Vizcal vincitore della classifica, Ruki, mai così vicino a Durgubic come in questa gara Va a conquistare il successo e la leadership in campionato tra gli applausi e le congratulazioni del team RP Motorsport Proprio a Felipe Durgubic come parto sul podio da Biscale d'Anne Grazie a tutti!